6 mesi, Devin. La relazione più lunga che tu abbia mai avuto. Hai avuto tutte le possibilità. 6 fottuti mesi! Smettila, non sono affari tuoi. Che razza di uomo è? Uno che non si innamora mai! Persino quell'uomo di Neanderthal è innamorato, invece tu fai sempre marcia indietro. Non ti lasci andare un sentimento, niente. Non hai la più pallida idea di come ci si senta, perché non hai mai avuto le palle per innamorarti. Quanto sei idiota. Che cosa hai detto? Ti sbagli, sono stato innamorato. Di chi? Una? Claire? Quella stronzetta di Brenda? No, no, di una... Era il Natale di 6 anni fa. 6 anni fa? Sì. Natale. Ruth. Cazzo, a volte sei proprio stupido. Vuoi dirmi che Ruth ti ha spezzato il cuore? No, per la verità me l'ha frantumato in 1000 pezzi. Ero distrutto. Stavo penosamente a pezzi. Il mio cuore era... Ecco che arrivi tu e te la porti via così, semplicemente. Non lo sapevo. Ma certo che fanculo non lo sapevi! Mi avevi detto che l'avevi lasciata tu. Beh, adesso sai la verità. Voi lo sapevate? Sì. L'hai nascosto solo a me. Perché non me l'hai detto? Il danno era fatto. Che cazzo c'entra? Perché non me l'hai detto? Perché vi vedevate. È stato l'anno dopo. Magari non me la sentivo di dirti tutte quelle stronzate. Cristo! Siamo amici o no? Insomma, che cavolo sta succedendo? Aspetta, ok. Ok, Cristo, Davin. Ne sei ancora innamorato? Oh, signore. Marta. Cazzo! Questa è la mia maledetta festa! La mia festa di addio al celibato! E tu mi vieni a dire che sei ancora innamorato di Ruth! L'amore della mia vita! E adesso! Adesso! Dopo tutti questi anni! Ti decidi a dirmelo! Adesso! Ti sembra il momento giusto per dirmelo!